Buongiorno, pace a tutti. Leggiamo Atti degli Apostoli, capitolo 6. Raccomando che leggete tutte le lettere degli Apostoli, leggete Atti degli Apostoli, perché questa è la vera dottrina. Hanno creato molte dottrine, ognuno fa una dottrina a suo modo. C'è la dottrina cattolica, c'è la dottrina di Lutero, c'è la dottrina di Calvino, c'è la dottrina di altri fino oggi. Ma la vera dottrina è quella che sta scritta dagli Apostoli. È questa che io credo, in questa che sta scritta, che gli Apostoli hanno scritto per quella chiesa di quell'epoca e serve anche per oggi. Il Vangelo non è cambiato, il Vangelo di Gesù non è cambiato, il Vangelo di Gesù non ha bisogno di riforma, il Vangelo di Gesù è eterno e sempre lo stesso. Amen, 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 glória a Dio. Vieni con noi Gesù. E chi comincia a parlare così Pietro, Giovanni, predicava il Vangelo di Gesù, guariva, liberava le persone dal demoni e aveva dei miracoli. E oggi dove è andato i miracoli? Ma c'è il sostituto di Pietro, ma dov'è il miracolo che il sostituto di Pietro non fa, né quelli altri, né questi oggi, non fa i miracoli di Pietro, ma dov'è? Ma com'è il sostituto di Pietro se non fa nessun miracolo? Se vive come un re. Pietro non aveva neanche una moneta, ma aveva guarigioni, ma aveva il dono di Dio della guarigione, della liberazione del demone. Amen, gloria a Dio, alleluia, alleluia. E oggi ci sono quelle chiese che dicono che sono protestanti, che non credono nello Spirito Santo, nell'opera dello Spirito Santo, di guarire, di liberare, portare libero dal demoni. Non credo. Oh, tristezza, è una tristezza molto molto grande quando noi leggiamo gli scritti apostolici e vediamo che la Chiesa che oggi esiste sta troppo lontana di quella vera dell'inizio. Ma andiamo a leggere. In questi giorni, mentre aumentava il numero dei discepoli, sorge un malcontento fra gli ellenisti. Aveva un malcontento fra gli ellenisti verso gli ebrei, perché venivano trascurate di loro vedove nella distribuzione quotidiana. In quell'epoca il primo cristiano viveva come un comunismo cristiano, un comunismo vero. Non parlo di comunismo ateo, parlo di comunismo vero. Mangiavano tutti insieme, mangiava il pane, il cibo,
tutto insieme. C'era la comunità cristiana che era tutto insieme. Quelli che era più ricco aiutava quelli più poveri. Ok? Leggete Atti degli Apostoli, perché se tu non leggi, la Chiesa non predica questo. Andiamo per la gloria di Dio Padre. Allora i 12 convocarono in gruppo dei discepoli, il gruppo dei discepoli, e dissero: non è giusto che noi trascuriamo la parola di Dio per il servizio delle messe o delle tavole. Delle tavole, non lo so, hai capito? È dove si mangiava, perché tutti loro mangiavano insieme e poi aveva un bisogno di fare, come si dice, la distribuzione del cibo a tutto uguale. Distribuzioni, che ci sono delle parole che io devo imparare. C'era la distribuzione di cibo per tutti la Chiesa cristiana, che era una comunità, non era una chiesa, non era come conosciamo oggi, era una comunità cristiana che da Israele si parla kibbutz, e mangiava tutti insieme, quelli una aiutava l'altro, e così è la vera dottrina cristiana. Amen, amen. E poi hanno detto: cercate dunque, fratelli, tra di voi 7 uomini di buona reputazione, pieno di Spirito e di saggezza, Spirito Santo e di saggezza, ai quali affideremo questo incarico. Amen, glória a Dio. Pietro e Giovanni non potevano fare la distribuzione. Allora hanno detto: cerca uomini di buona reputazione, pieni dello Spirito Santo e di saggezza, al quale affideremo questo incarico di aiutare nella distribuzione dei cibo. Noi invece ci dedicheremo alla preghiera e al ministero della parola. Pietro, Giovanni e altri discepoli, apostoli, doveva fare la preghiera e al ministero di predicare la parola di Dio e anche dei miracoli che succedevano. Amen, amen, amen. Ognuno è chiamato per fare una cosa. Ci sono quelli che sono chiamati a fare la distribuzione di cibo, ma ci sono quegli altri che sono chiamati a predicare la parola di Dio. Lodiamo al Signore. E così Pietro ha detto: a noi dobbiamo pregare e fare il ministero della parola. E piace questa proposta a tutto il gruppo e
Essero, Stefano, uomo pieno di fede e di Spirito Santo, Filippo, Procoro, Nicanore, Timone, Parmenas e Nicola. Nicola, um prosélito de Antioquia. Lui era prosélito, mas era credente em Jesus Cristo. Que coisa era prosélito? É que não era um hebreu, mas credeva. Prosélito de Antioquia. Amém? No início, Pietro predicava apenas agli ebrei. Leggete Atti degli Apostoli. Lì presentarono quindi agli apostoli, i quali, dopo aver pregato, imposero loro le mani. Tutto doveva avere la preghiera, la imposizione delle mani, imposero loro le mani. Tutto doveva essere fatto così, con preghiera, con la imposizione, non lo so se disse da voi, imposizione delle mani. Intanto la parola di Dio si diffondeva e si moltiplicava grandemente il numero dei discepoli a Gerusalemme. Anche un gran numero di sacerdoti aderiva alla fede. Stefano, intanto, pieno di grazia e di potenza, faceva grandi prodigi e miracoli tra il popolo. Amen, glória a Dio. Stefano è chiamato appena per la distribuzione del cibo, per preparare le tavole. I tavoli, forse, dove si mangiava. Ma Stefano non appena faceva la preparazione del cibo. Stefano faceva dei miracoli. Mentre Stefano faceva il cibo, preparava la messa, il tavolo, faceva dei miracoli, prodigi e miracoli. Stefano faceva. Stefano allora era per essere un apostolo, però hanno ucciso Stefano. Sorsero allora alcuni delle sinagoghe detta dei Liberti, c'era una sinagoga che si chiamava dei Liberti, che non era libero. Comprendete anche i Cirenei, agli Alessandrini e altri della Cilícia e dell'Asia a disputare con Stefano, ma non riuscivano a resistere alla sapienza ispirata con cui
ele parlava. Amém? Perciò sobilarono alcuni che dissero: lo abbiamo udito pronunciare espressioni blasfeme contro Mosè e contro Dio. Aquele que há invidia, parla bugia su te, su di te. Parlano bugia. Avevano invidia di Stefano e allora hanno parlato le bugie per provocare una situazione maligna per Stefano, per invidia. E così dice. Ma non riuscivano a resistere alla sapienza ispirata con cui ele parlava. Tutti quelli religiosi di Gerusalemme, sacerdoti e tutti in quanto, non resistere alla sapienza ispirata con cui ele parlava. Stefano, credente in Gesù Cristo. Perciò sobillarono alcuni, dissero: lo abbiamo udito pronunciare espressioni blasfeme contra Mosè e contra Dio, contra Hashem. Falsi testemunhi, como ha fatto quando Gesù, quando hanno crocifisso Gesù, antes aveva delle falsi testimoni. E hanno cercato le persone per essere falsi testimoni di Stefano. E così sollevarono il popolo, gli anziani e gli scribi, questi scribi erano terribili, li piombarono addosso, lo catturarono e lo transinarono davanti al Sinedrio. Prestarono quindi dei falsi testimoni che dissero: costui non cessa di proferire parole contro questo luogo sacro e contro la legge. Ma non era vero questo, era una bugia che parlava di Stefano. Presentarono quindi dei falsi testimoni che dissero: costui non cessa di proferire parole contro questi luoghi sacri, contro la legge, così. Lo abbiamo udito dichiarare che Gesù, il Nazareno, distruggerà questo luogo e sovvertirà il costume tramandatici da Mosè. Ma questo non era verità. Ma dopo l'anno 70 della cristiana, veramente quel posto è distrutto. Chi studia la storia sa perché. Non che Gesù è venuto dal cielo per fare quello, ma c'era delle persone intere che hanno fatto, hanno distrutto. Ma questo Stefano non predicava, neanche Stefano sapeva che in quel tempo sarebbe distrutto nell'anno 70 dell'era cristiana. Ok? E tutti quelli che
sedevano nel sinedrio, fissando gli occhi su di lui, videro il suo volto come quello di un angelo. E finisce qui, capitolo 6. Amen, glória a Dio, alleluia. Quando guardarono la faccia di Stefano, il volto di Stefano sembrava un angelo da Dio. In quella época era sempre si trovava angelo da Dio. Le persone avevano una visione aperta per vedere gli angeli. Oggi non si vede più angeli. Esiste gli angeli perché loro ti guardano, ma non si vede più. In quell'epoca era normale vedere degli angeli. E quando guarda la faccia, il volto di Stefano sembrava un angelo. E hanno lapidato Stefano con pietra fino alla morte. Ma la parola di Gesù rimane fino oggi per la gloria di Dio Padre. E se tu credi vedrai dei miracoli. Alleluia, gloria a Dio. Io vi lascio e vi benedico nel nome di Gesù Cristo, la sorella Bruna Cinella, che sempre a volta mi appare qui. Che Dio ti benedica grandemente con la salute, con la pace e con la tua prosperità finanziaria nel nome di Gesù Cristo, nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Benedici tutti quelli che vedranno questa diretta dopo, vídeo su YouTube. Che Dio vi benedica nel nome del Padre e dello Spirito Santo. Fino oggi puoi avere dei miracoli. Devi credere e chiedere a Dio. Conosci il potere di Dio attraverso il nome di Gesù Cristo. E vi lascio nel nome di Gesù. Alla prossima. Pace, shalom, shalom.